Un nuovo albero al Giardino Botanico ricorderà i 60 anni di Amnesty International grazie alla disponibilità del commissario straordinario Vincenzo Raffo del Libero Consorzio Comunale di Agrigento. Il gruppo 283 di Amnesty International ha celebrato stamani i 60 anni di lotta in difesa delle vittime di violazioni dei diritti umani, piantando un albero di ulivo. All'iniziativa hanno presenziato il commissario straordinario Vincenzo Raffo, Sabina Castiglione, responsabile agrigentina di Amnesty International, insieme agli attivisti del gruppo 283. L'iniziativa, ad oltre un anno dalla chiusura a causa del Covid-19, segna la ripresa dell'attività al pubblico del Giardino Botanico, come stabilito nei giorni scorsi dal commissario straordinario Vincenzo Raffo. Nel corso dell'evento è stata apposta anche una targa celebrativa per ricordare l'impegno dell'organizzazione fondata da Peter Benenson nel 1961 e premio Nobel per la pace nel 1977, con lo scopo di liberare i cosiddetti prigionieri di coscienza, persone incarcerate solo per aver espresso le loro opinioni, esercitato il loro credo religioso, avere promosso i propri diritti. È un'iniziativa molto significativa quella di piantumare un albero di ulivo. Tra l'altro l'ulivo abbiamo sempre visto che è il simbolo della pace, dell'amicizia, e in questo caso serve a ricordare quelli che sono i diritti fondamentali dell'uomo, che molto spesso vengono calpestati in molti stati che non riconoscono questi diritti. È bene che tutti i ragazzi che vengono qui a visitare il Giardino Botanico prendano anche atto e si ricordano che molte di queste iniziative sono legate a tutta una serie di attività che vengono svolte nel mondo da diverse organizzazioni. Il momento serve anche a riaprire il Giardino Botanico dopo il Covid-19, non possiamo darla questa notizia? Sì, abbiamo già detto che da oggi il Giardino Botanico viene riaperto al pubblico e quindi, rispettando le norme anti-Covid, può essere visitato di nuovo, come già in passato, da chiunque abbia voglia di venire a fare un giro nel nostro bel giardino. Commissario, ha preso già visione della macchina amministrativa e burocratica della provincia? Ho già preso visione. E che sapevo già che la macchina burocratica ha tutta una serie di problematiche. Stiamo cercando di portare avanti l'attività nel migliore dei modi e nella maniera più celere possibile, sempre norme permettendo. Sì, sicuramente è un momento importantissimo che viene oltretutto dopo una lunga astinenza, come tutti siamo stati costretti un pochino a limitare di molto le nostre attività, e quindi siamo veramente contenti di riprendere il contatto con la città e di farlo in questo luogo e in questa occasione, perché far crescere un albero significa avere fede, fiducia nel futuro, e noi speriamo davvero che il futuro sia sempre più giusto e libero da violazioni dei diritti umani. Questo è quello per cui ci stiamo battendo. Io ringrazio il commissario straordinario del Libero Consorzio che ci ha appoggiato e che ci ha permesso questa iniziativa. Ringrazio il responsabile del giardino che ci ha aiutato e sostenuto. Qui abbiamo trovato veramente un ambiente accogliente. Spero che sia un momento di rinascita per il giardino, per me, per la città, per tutti noi e soprattutto per la nostra associazione, che ha 60 anni ma purtroppo ancora tanta strada da fare, perché le violazioni dei diritti umani in tutto il mondo sono sempre di più, sempre più gravi, sempre più sotto i nostri occhi. Il nostro compito è quello di non chiudere gli occhi, ma di denunciarle e di fare il possibile per combatterle.